Ciao a tutti! Siamo sul battello sul lago Maggiore. Ci siamo imbarcati a Verbagnia Intra per andare a Laveno. Everybody, we are on a boat on Lake Maggiore. We boarded in Verbagnia Intra to go to Laveno. Stiamo andando a Laveno. Per trascorrere il pomeriggio in cima al Sasso del Ferro e per godere di una buona cena in un posto magnifico. We are going to Laveno to spend the afternoon on the top of the Sasso del Ferro and to enjoy a good dinner in a magnificent place. Altre due cose da vedere qui alla Laveno sono il Lungolago e l'eremo di Santa Caterina, che è facilmente raggiungibile dalla Laveno. Two other things to see here in Laveno are the lakefront and the Hermitage of Santa Caterina, which is easily reachable from Laveno. Siamo quasi arrivati. Infatti possiamo ammirare davanti a noi Laveno. We are almost there. In fact, we can admire Laveno in front of us. Laveno in front of us. Grazie a tutti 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 Torniamo a Laveno Per vedere la salita sulla bidonvia e la vista dal sasso del ferro Now, let's go to the top on the cable car and the view from the Sassone Ferro. Sassone Ferro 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 Sassone Ferro